abbraccio grandissimo da parte di Michela e di Roberto. E allora, come va? Come state? Come vanno i vostri progressi? Io ogni tanto questa domandina ve la faccio perché giustamente ci piace sapere come stanno andando i vostri progressi, i vostri lavori. Anzi, io e Roberto vi ringraziamo tantissimo perché ci stanno arrivando un sacco di messaggi, le foto. Poi perché ci dite non le pubblicate? Mica una vergogna, anzi sono molto carine perché si vede tantissimo il vostro impegno, insomma tante mail, tante mail di conferma che ci dite che state imparando un sacco di cose, insomma vabbè, ci fa tanto piacere, quindi grazie, un grazie grande così di più. Allora, oggi è giovedì e quindi andiamo a vedere un video tutorial di livello avanzato, apparentemente molto semplice. Diciamo che la parte più complicata di questo video tutorial è l'abbinamento dei colori e soprattutto creare la profondità, perché andiamo a riprodurre, diciamo, un muro di mattoncini. L'abbiamo fatti colorati perché sono più divertenti, però dove chiaramente sul nostro corpo si vede un buco, quindi diciamo dei mattoncini mancanti, e che quindi si vede la profondità. Quindi è molto importante proprio a livello di sfumature e per far capire la profondità. Quindi mi raccomando, non è difficilissimo, ma va fatta molta attenzione. Allora, prima di tutto, come al solito, andiamo a vedere i pennelli, anzi diciamo, gli strumenti, i pennelli utilizzati. Allora, partendo dai pennelli, io ho utilizzato un pennello lingua di gatto, una misura più grande e una misura più piccola. Questo chiaramente va a seconda dello spazio che vado poi a colorare, quindi vi regolate anche voi. Diciamo che quello più grande in questo mio caso è mezzo centimetro, mentre quello più piccolo saranno 4-5 mm, quindi molto piccolino. Poi ho utilizzato un pennellino punta tonda numero 2, potete utilizzare numero 1 anche se avete magari una mano un po' più pesante, o il numero 2 va benissimo, e poi uno sfumino, eccolo qui. Per quanto riguarda invece i colori, diciamo che ne ho utilizzati tantissimi proprio perché ho voluto fare i mattoncini colorati, quindi ho utilizzato il bianco, il nero, e poi potete metterci qualsiasi colore, nel senso io ho utilizzato il giallo, l'arancio, il rosso, il celeste, il turchese, il fucsia, il bianco già l'ho detto, insomma tantissimi colori, quindi anche in questo potete veramente metterci del vostro, quindi colorarlo come più vi piace. Ma andiamo a vedere nello specifico questo video tutorial. Allora, chiaramente ecco qua, ho utilizzato il colore marrone per farmi tutto il disegno. Forse non l'ho elencato prima, però il colore marrone lo metto sempre per fare i disegni. Diciamo che la difficoltà in questo caso sta proprio anche nel cercare di fare segmenti tutti abbastanza uguali. Poi non vi preoccupate se all'inizio vi sembrano troppo spessi oppure non vi sembrano regolari eccetera, man mano che poi li andate a regolare andate sicuramente a limare, a sfumare un pochino. Quindi la difficoltà è fare questi mattoncini. E poi a un certo punto chiaramente voi decidete dove andare ad inserire proprio il buco, cioè i mattoncini mancanti. Come vedete, ecco, io l'ho fatto proprio centrale. In questo caso dovete bene prendere le proporzioni anche dei mattoncini che appunto si vedono poi all'interno, quindi le varie angolazioni appunto dei mattoncini che si vedono all'interno proprio del foro. Quindi questa è una cosa abbastanza particolare a cui dovete fare molta attenzione. Per il resto possiamo seguire tranquillamente il video tutorial, perché adesso andiamo a disegnare tutta quanta la struttura dei nostri mattoncini e dopodiché andremo a colorarli. Allora, nella parte centrale in questo caso faccio subito il rosso, bello rosso acceso, e poi da lì andrò a sfumare per creare appunto le ombre e la profondità di questo buco.
utilizzato un pochino di mattoncini, poi chiaramente man mano andiamo a completare tutti i colori, io vado a creare dei punti luce proprio là dove il mattoncino mi va a rientrare, quindi per far capire che nell'angolo proprio del mattoncino la luce sbatte, chiaramente vado un po' a schiarirlo. Che vanno verso l'interno chiaramente vado a creare un po' di ombreggiatura con lo stesso colore un pochino più scuro, perché chiaramente mi si crea un'ombra nel momento in cui il mattoncino va proprio verso l'interno. Per non lasciarli proprio diciamo piatti, quindi proprio neanche un 2D, proprio piatto, chiaramente vado a creare un po' di sfumature con lo sfumino leggermente sporco di marroncino, quindi vado a creare un po' di ombre e schiaritura, mentre con un lingua di gatto più piccolino vado a creare un po' di chiaro proprio nella parte facciale appunto dei mattoncini, perché la luce la riceve proprio sul viso, di fronte, di faccia, non sul viso, ma in questo caso sul braccio. Braccio con l'effetto mattoncino è completato. Spero che vi piaccia, allenatevi tantissimo perché è un bellissimo effetto con il quale potrete giocare tantissimo. Allora vi ricordo tutti gli appuntamenti della settimana. Il lunedì l'appuntamento è con i video tutorial di livello facile, mentre il mercoledì appuntamento con il video bonus, quindi un video che potete richiedere, quindi un soggetto che potete richiedere e che volete vedere come lo realizziamo, quindi un vostro desiderio. Mentre il giovedì, come oggi, appunto video tutorial di livello avanzato, e il venerdì la nostra live. Mi raccomando, perché nella live se andate a vedere o se magari l'avete già vista, vedrete che ci sono sempre delle persone che intervengono, quindi dei nostri amici eccetera, che abbiamo conosciuto anche diciamo con l'arte di Romy, quindi fatevi conoscere, noi ci troviamo, ci facciamo 4 chiacchiere, ci conosciamo e vediamo i lavori. Chiaramente si parlerà di face e body painting, ma ogni settimana noi mettiamo un argomento nuovo. Io vi ricordo che tutti i nostri appuntamenti iniziano alle ore 22:30, quindi sia i video tutorial, il video bonus che la diretta è alle ore 22:30, quindi molto comodamente sul divano, dopo aver mangiato con calma, ci siamo noi a tenervi compagnia. Mi raccomando, una cosa che io non dico spesso: se per caso fate un disegno e magari lo postate su un vostro profilo social, taggateci l'hashtag l'arte di Romy, senza l'apostrofo ovviamente, taggateci così noi possiamo vedere subito il vostro lavoro. Ma a proposito di social, quali sono i social dove ci trovate? Allora, intanto premetto, il nome è sempre quello, ma i social dove ci trovate sono Facebook, Instagram e TikTok. Ve li ho detti tutti e tre insieme, così sapete benissimo dove ci potete trovare. Potete scriverci anche nella chat di questi social, anzi vi ricordo che su Facebook siamo sia come pagina che come gruppo Facebook, e sotto il gruppo c'è scritto l'arte di Romy, sotto c'è scritto face, body painting e video tutorial. Quindi ve li ripeto, sono Facebook, Instagram e TikTok. Iscrivetevi o mettete il mi piace, il segui a questi 3 social, perché
Su ogni social ci sono delle cose differenti, quindi ci sono delle cose che magari non trovate sui video di YouTube per esempio, ma magari li trovate su Instagram o sul gruppo, quindi seguiteci ovunque e se ancora non l'avete fatto iscrivetevi al nostro canale YouTube e attivate la campanella in modo che vi arrivino le notifiche per quanto riguarda tutti i nostri video o live. E allora per oggi è tutto, io spero che questo video tutorial vi sia piaciuto, un abbraccio enorme virtuale in questo caso da Michela e da Roberto, ci vediamo al prossimo video, ciao!